Ondina dorata di Gemma Donati. Ondina dorata era la più bella di tutte le onde della spiaggia di Lerici, Ondina turchina, Ondina verdina, Ondina celestrina, Ondina violetta, Ondino grigio perlina. Ed era la più bella perché era quella che catturava di più la luce del sole e così era sempre illuminata da un bel color oro. Ma Ondina dorata non era soltanto bella, era anche la più curiosa di tutte le onde del mare di Lerici. Le altre si accontentavano di rincorrersi, fare a cavalluccio uno sull'altra, rotolandosi sulla battigia, di fare solletico ai piedi dei bagnanti giorno dopo giorno, senza mai cambiare gioco e senza cercare altro nella loro vita Ondigrafa ormai da secoli. Una vita monotona e ripetitiva. Ma a Ondina dorata questi giochi non bastavano. Lei avrebbe voluto conoscere qualcosa di più oltre alla bella spiaggia di Lerici. Non lo sapeva con certezza, ma sentiva che, oltre a quella striscia di Rena, per bella che fosse, esisteva un mondo vasto e diverso che offriva molte cose interessanti e sconosciute. E poi era stanca dei bagnanti maleducati che cospargevano di cicche di sigarette e cartacce e lattine di birra la bella sabbia bianca, e che superavano il canto del mare coi loro transistor stonati, o peggio ancora con la vociaccia dei loro cellulari invadenti e sfrontati. Per non parlare della confusione e della sporcizia lasciate in giro dai venditori ambulanti di gelati e di Coca-Cola, di merendine e patatine flick e flock, e del caos creato da gommoni e pattini, motoscafi e sci acquatici, che sporcavano le sue vesti di pizzo e lasciavano dietro di loro un puzzo che sovrastava il suo personale profumo all'alga marina. A volte il vento le portava profumi di fiori che non crescevano sulla spiaggia, e d'autunno spesso recava ai suoi piedi foglie di alberi che lei non aveva mai visto dalle sue parti e che venivano d'altrove. Aveva sentito gabbiani parlare tra loro di alte montagne, più alte delle colline che si vedevano intorno all'Erici, di boschi ombrosi sconosciuti a lei che bolliva sotto il sole spietato del mezzogiorno, e ancora di animali diversi dai pesci dell'acqua e dagli uccelli dell'aria. Ondina Dorata avrebbe voluto anche lei vedere tutte queste cose. Lei conosceva solo l'acqua e l'aria, ed ora avrebbe tanto desiderato fare conoscenza anche con la terra e col fuoco. Soprattutto le sarebbe piaciuto trovarsi in un posto un poco più alto del solito livello del mare, un posto dove la vista spaziasse libera e senza fine, più vicina alle stelle del firmamento, dove ci fosse silenzio e solitudine, tutto ciò che mancava all'affollata spiaggia di l'Erici. Così, una mattina all'alba, che ancora non era arrivata l'orda selvaggia dei bagnanti e degli ambulanti, Ondina Dorata decise che era venuto il momento di svignarsela e mosse i primi passi per attraversare la battigia, che era il primo ostacolo da superare verso la libertà e l'avventura. Ma presto si accorse che appena faceva un passo sulla sabbia per avanzare, lei che di solito appena toccava la battigia tornava subito indietro, le sue acque sparivano. E così non riusciva ad andare avanti di un solo metro. Pareva che la sabbia volesse farle capire che il suo posto era il mare e non la terra. Ondina Dorata allora si rivolse al vento, che soffiava intorno a lei. Tu, vento, gritò forte, perché puoi attraversare la sabbia e andare dappertutto ed io no? Perché io volo, rispose il vento, però potresti volare anche tu e così andare dappertutto. Come è possibile? Chiese Ondina Dorata. Io non ho le ali e non posso alzarmi nell'aria. Potresti sempre volare con me. Ma come? Tu ti lanci sempre avanti in modo violento e aggressivo, ma in questa maniera la sabbia non ti permetterà mai di avanzare. Sparirai soltanto divenendo al massimo una macchia umida che il sole asciugherà in breve. Occorre dolcezza per volare nell'aria. Io avanzo con leggerezza, senza mai aggredire nessuno, e così vado dappertutto. Se tu ti lasciassi assorbire da me invece che dalla sabbia ti porterei io in volo dove vuoi andare. Era un'idea inaccettabile. Ondina Dorata non era mai stata assorbita da nessuno, ed ora il vento le proponeva di capitolare alla sua potenza. Il vento allora le spiegò. È questa la mia funzione, la funzione del vento. Trasportare l'acqua oltre la sabbia della spiaggia, e poi lasciarla ricadere da qualche altra parte in forma di pioggia, così che possa diventare lago, o fiume, o parte di un altro mare. Ma, osservò dubbioso Ondina Dorata, potrò rimanere la stessa divenendo fiume, o lago, o altro mare? Perché io non voglio perdere la mia individualità. La parte essenziale di te resterà sempre la stessa, rispose il vento. Sono solo le fugaci apparenze che muteranno. Oggi tu appartieni al mare, e porti il nome di Ondina Dorata, ma questa è solo la tua apparenza. Ancora non conosci quale parte di te quella essenziale, ma lasciandoti assorbire da me, io te la farò conoscere. Queste parole risvegliarono echi lontani dalla memoria di Ondina Dorata. Si ricordò vagamente di uno stato in cui lei, e forse una parte di lei, era già stata tra le braccia del vento. Si ricordò anche, ma era veramente un ricordo, che farsi assorbire e trasportare dal vento era la cosa migliore, la più naturale da fare, e a che aveva già fatto innumerevoli volte. Allora Ondina Dorata innalzò i suoi vapori, abbandonandoli tra le braccia accoglienti del vento. E questo, dolcemente e senza sforzo, li sollevò e li portò lontano, lasciandoli ricadere delicatamente come pioggia, non appena ebbero raggiunto la cima di una montagna molto alta, così che Ondina Dorata potesse vedere una grande parte del mondo. Lei, infatti, si guardò intorno con curiosità. Per la prima volta nella sua vita vide un paesaggio molto diverso da quello che era abituata a vedere da quando era nata. Montagne altissime in confronte alle colline delle Cinque Terre, boschi ombrosi e pieni di frescura, fiori di ogni forma e colore, scoiattoli che correvano da ramo in ramo di alberi mai neanche immaginati, grilli canterini nell'erba verdissima, e poi lucertole e ranocchie salterine, e infine persino un gatto bianco e nero. Ma soprattutto c'era molta acqua, tutte in forme diverse da quelle da lei conosciute nel grande mare. C'era un lago alpino così limbito e trasparente da sembrare puro cristallo. Una cascata che scendeva spumeggiando dalla roccia, un ruscello che gorgogliava tra alti salici, e ancora un fiume impetuoso tra grandi massi. Qua era una pozza d'acqua paludosa e tranquilla, e spingendo lo sguardo lontano si vedeva un mare molto diverso da quello di Lerici, perché rocciosa e piena di piccole isole. Ma quello che sorprese Ondina Dorata al massimo fu vedere gli animali terrestri avvicinarsi a quell'acqua per abbeverarsi, perché nessun animale, oltre ai pesci, si sarebbe mai tolto la sete con l'acqua salata del mare. E lei, Ondina Dorata, che cosa era diventata adesso? Si guardò. Non era più la sbarazzina che si vestiva frivolamente di pizzi. Si era trasformata in mille gocce di rugiada sparse sul prato, che il sole faceva brillare come tanti occhi di luce. Eppure si sentiva sempre la stessa. Ondina Dorata, che ormai non era più tale, allora comprese. Il vento, al quale si era affidata facendosi assorbire da lui, le aveva mostrato la sua vera identità, la non forma.